Tantissimi auguri di Buon Natale a ciascuno di voi! La nascita del Signore porti sempre più nella nostra vita il calore e l'affetto di una presenza, l'armonia e la pace che sono doni del Cristo Signore, la luce e il calore di quell'affetto di cui tutti abbiamo sempre necessità. Buon Natale!